Dica la Georgette, quanto tempo è passato? Sembrano anni, sembra tantissimo tempo, invece no, è passato veramente poco tempo, eppure, nonostante tutte le difficoltà, siamo qui. Siamo qui a divertirci, a divertirci come facevamo sempre, fare i tuffi insieme, a ridere insieme, a scherzare insieme. Sembra impossibile, ma un mese fa tu eri in quel letto di mia, e tu mi guardavi e mi dicevi, torneremo più forti di prima. Io ti ho sempre creduto, ho sempre creduto in noi due, ma soprattutto ho sempre creduto in una cosa, ho sempre creduto nel nostro amore. Ti amo, mia piccola paura.